5,4,3,2,1 vai, 30, destra 3, apre in sinistra 3, meno meno 50, alce presso, accenno sinistro, in destra 3, meno meno, chiude e subito, sinistra 4, lunga in due tempi, chiude 3,70 al muro, destra 3, in due tempi, chiude 2,70 sinistra 3, in destra 3, no e subito, sinistra 3, in destra 3 e sinistra 4, buia, apre 30, scende, subito sinistra 3, meno meno, 30 sinistra 3, in destra 3, meno meno, in due tempi, chiude 50, in sinistra 4, lunga, chiude 3,50 lunga, chiude 3,50 destra 4, no, in due tempi, apre in 70 misti apre in 70 misti e al rail, sinistra 3, in due tempi, chiude, su destra 3, meno meno chiude, su destra 3, meno meno, 50 destri in sinistra 3, meno meno, in due tempi, chiude, subito destra 3, in sinistra 3, destra 3, sinistra 3, e destra 4, lunga, chiude su sinistra 3, lunga, lunga, apre 50 e subito destra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, e destra 4, in sinistra 3, apre 50 e subito sinistra 3, in destra 3, meno, 30 sinistra 4, in due tempi, chiude 3, meno meno e subito destra 3, no, in 30 e sinistra 3, tonda, chiude in destra 3, no 30 in sinistra 3 in destra 3 e sinistra 3, meno subito destra 3, in due tempi, chiude 50 alla casa sinistra 3, apre in 30, cambio, strada destro, che sale 50 e subito destra 4 in sinistra 3, lunga e destra 3, chiude, no 50 sinistra 3 dai Giuliano in 50 e subito sinistra 3, meno meno in due tempi, chiude in destra 3, lunga, lunga, tonda, no destra 3, lunga, lunga, tonda, no 30 in sinistra 4 e destra 4 e subito sinistra 3, meno scende, in due tempi, chiude 3, meno meno in destra 3, 50 destra 4 in 50 e subito destra 4 in 50 in destra 4, no, chiude in sinistra 4, meno meno e destra 4, meno meno, no in sinistra 3, meno meno, in due tempi, apre in 40 e destra 4 e sinistra 4 in destra 4, sporca 50 destra 4 grande Giulio 50 subito destra 4 in sinistra 3, meno meno apre in 50 buia, scende subito sinistra 4 e destra 4, lunga, lunga chiude 3 e subito sinistra 3, meno meno, tonda, no occhio subito qui dietro 50 destra 4, no, apre in sinistra 4, tonda subito destra 3, meno in 30 e sinistra 3, in due tempi, chiude in destra 3, meno meno, lunga, chiude 3 subito destra 3 in 100 destri in sinistra 3, chiude 3, meno meno 70 chiude 3, meno meno 70 in destra 3, meno meno, no, apre in 50 e destra 4 e sinistra 3 su fine grande Giulio hai guidato benissimo grande, grande, grande mi sono proprio divertita qui si sta che cazzo grazie grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti